Sin da piccolo mi sono subito reso conto che per diventare capace di fronteggiare la vita bisognava efficacemente combattere la solitudine. Poi, quando capitava che gli amici e la fidanzatina ti abbandonavano perché non riuscivano a capirti, quando c'era da studiare seriamente e non pensare ad altro, quando bisognava dare una mano in casa o fuori per racimolare qualche spicciolo, e non avere tempo per te significava sprofondare in essa, pensavo che sarebbe stato impossibile venirne a capo. Oggi, che penso d'esserci riuscito in gran parte, che la solitudine non mi fa paura, anzi, se penso a tutto ciò che mi dona, il silenzio innanzitutto, con i suoi mille strati di vibrazioni e suoni e le sensazioni, i dialoghi con l'assoluto, le anime presenti in spirito, dico che non sono dipendente da niente, dalle cose, dagli amici, dal gruppo, nemmeno di una persona che amo, a cui voglio bene. L'amore in generale è la mia spina dorsale, la soluzione di tutto e niente che fa male, la voce della poesia, la mia emancipazione.